Ancora qui a scuola ma io penso a lui che adesso è qua Se guarda a me non so perché mi sento un po' più fragile Il mondo gira poi e tocco le nuvole Ma il sole scenderà e Dio diventerà Miraculous, se noto con me il male si deve arrendere Miraculous, fortuna Tra tutti i due sono i Miraculous più potenti Gli orecchini della coccinella che trasmettono il potere della creazione E l'anello del gatto nero che trasmette il potere della distruzione La leggenda vuole che colui che avrà il controllo di entrambi otterrà il potere assoluto Voglio questo potere assoluto, Nuru Voglio i due Miraculous Ma nessuno sa dove si trovino Ma io ho trovato te, mio piccolo Nuru Il tuo Miraculous, ripetimi, che cosa permette di fare? La spilla della farfalla dà a qualcuno un superpotere e lo fa diventare un proprio seguace E per attirare dei supereroi, che cosa c'è di meglio che creare dei supercattivi? Ma... ma i Miraculous non sono stati concepiti per fare del male Ho bisogno del potere assoluto! Il tuo Miraculous è in mio possesso Sono il tuo padrone ora E devi obbedirmi Certo, padrone Nuru, che le ali della notte si innalzino! D'ora in poi sarò noto come Papillon Sì